A sbrega fioi! Quel masseo, oggi siamo tornati sul canale con un recappone di Fall Guys in compagnia. Cose importanti, subito, voglio dirle subito. 15 e 16 luglio. Pinewood Festival all'Aquila. Mi trovate lì? 23 luglio, sabato, Cervia. King, mi trovate lì? Primo DJ set, prima performance live, prima volta che canto la canzone live. 23, King, Cervia. Easy. Detto ciò, bundle week che sono iniziati dall'11, quindi ieri se non erro. Al 17 durano, c'è il mio bundle che comprende Burning Feeder che è naturalmente uno dei miei gusti preferiti e il mio shaker. Codice sconto, il masseo, 15% di sconto applicabile anche sul bundle. Sono gli ultimi pezzi quindi vedete voi se ciucciarveli o meno sta a voi l'ultima scelta. Basta, io cos'altro ho da dirvi? Venite a seguirmi su Instagram, continuate a pompare il pezzo che trovate in descrizione. Tutti i link li trovate in descrizione. Comunque, bel like a fine video se vi è piaciuto che vi ricordo essere sempre grande motivo di supporto per il canale. Ci vediamo dal lunedì al venerdì su Twitch, il pomeriggio. E basta. Non ho altro da aggiungere. Scusatemi un po' stanco che ho appena finito di fare le prove per lo spettacolone. Beh amori, è la mia prima performance live. Voglio vedere quel posto distrutto in fiamme. Voglio vedervi saltare come cazzelle in fuga dai leoni. Avete capito? Vi lascio al video, beh amori. Guarda, guarda che cazzo di fronte ho. Perché vostra madre ama i cazzi nel culo? Quella troia di merda. No, vedi? Cioè, sono l'unico deficiente che... Vabbè. Ma sai, fai cacare. No. Ma se ti tiro un cazzo... Ma se fai il centro... Ma se fai il centro... Ti spacchi il braccino, guà. No, poi sono caduto la p***a da un'altra schifoso circus merda. Che esagerazione, mangro, eh. Dai, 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 dai. Oddio, questo... Questo è il più grande giocatore di tutti i tempi. Ma poi, no, però... Mamma che stava fatta ridotta. Ma guarda questo figlio di otto puttane! Ma che... Eccola, lei. È andata così. Sì, sono pazzo, sono pazzo per la fica. Sì, sono un punto, un punto. Bene, bene. Bravi. Cambia il titolo della live. Cambiati il cervello, testa di cazzo. Oh, ma... Olè, tutti i morti, Baron. Olè, tutti i morti, Baron. Belli, belli, belli. Salta, merda, bravo. Oh, ma so fortissimo su questo gratta smerda. Sono il più grande, controllo. Ma c'è il vento da qui. No, succhia i cazzi! Questo game finisce qui. No, no, no. Non finisce qui il fazone. Fuori per ora, la tua squadra è ancora in gara. No, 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 non finisce qui. Non finisce qui, sì, finisce qui. Ehi, per il masseo finisce qui, veramente. No, è con gli altalene dei cazzi! Oh, io non so... Chi è il più grande? Il ninja di Bari, il ninja di Bari. Il ninja di Bari. Il re dei Rairo. Il re indiscusso. Il re indiscusso. Quello si è... Oh, la madonna. Ma come ha fatto? Basta un punticino. Ottimo, ottimo. Anche il zazzone ha punti. Wow, tiene un guai, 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 un guai. Finale, gara di salti. Finale, gara di saltini, attenzione. Oh, è un bel leggendario. Oh, il fazzone, che divertentezza. Che divertente gang. Mi stanno trattenendo, mi stanno trattenendo. Oh, idolo. Anche io dito, è bello. Ragazzi, ragazzi, è l'ora del sacrificio. È l'ora del sacrificio. No, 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 questo no, sei tu. Raga, ma è caduto quello che stava da solo, ma è un rincoglionito. No, no, vabbè, godo che sei un coglione, quello che mi ha trattenuto, dio cane. Una strage. Perché do solo io. Allora, pure te, mazzo. Io il giro dopo, perché non salta. Basta toccarmi, vi tocco le madri. Lasciami stare, lucertola di merda. E no, è coi. No, è un giro di merda, prendi. Oh, no. Tira giù la lucertola, tira giù la lucertola, tira giù la lucertola. Eh, mi ha tirato giù a me. Oh, robo, il pezzo di rincoglionito di merda. Aiuto. C'era la bocchica po'. Apriti sesamo, apriti sesamo. Qualificarsi per il fazzone? Facilissimo. Ti sta scomparendo marza, marza in mezzo alla fregna. Difficile farmi scomparire, comunque un metro ottanta e mezzo un piacione. Vabbè, se il piccione è quello di Mammeta, che è una caverna infinita. Sì, mia madre è una troia. Eccola lì, andiamo. Su, chiami il cazzo, basta toccarmi. No, mi ritocco le sorelle così. Uno, due, tre, quattro, cinque, sette. Adesso. Nice shot. No, non ci ritrovo, non mi qualifico. Sono folle! Sono pazzo! Mamma mia, il più bello, il più folle, il più strategico. Strategico Call of Duty. Ma non ci arrivo. Sì, sì, no. No, no, c'è uno. Ciao, Andrei, grazie di tre. Alzati, ma che fai? Con ste gambe da rincoglionito! Guardiamo il Masseo, ridiamo del Masseo. Non mi roper il cazzo. Ma facciamo così, via. È il momento di drippare. Ah, ok. No, ragazzi! Tutto calcolato. Ma 99! Beh, ragazzi, le sedici. Come 99? Ma come? Ma come osi? 99! No, 99, ragazzi. Pure io 99. 99, ragazzi. 99 fiche. Ma qua è la finale, ragazzi. Io sto guardando proprio dove il Masseo. Secondo me non puoi perdere. No, no, ma se il mio counter più grande è la Kriptonite è il Call of Duty. Mi sono cacato addosso! Non avevo visto! Il maestro è il più bello, il più travolgente. No, ragazzi! Ma ragazzi, ma si è baggato! Ma si è baggato! No, si è baggato! Si, ma stai scherzando! Si è baggato! Si è baggato! Un nuovo film di The Real Maza! Vedi che vostra madre succhia i puledri! Oh, no, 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 no! Veloce, veloce, veloce! Godo! Vabbè, posso mangiare almeno. Mamma mia, c'è stato brigandoni sopra. Ho il Ducro. Le possibilità di prendere uno scappo Gabo di Square in faccia sono bassissime. Dio, Dio, Dio ha altruocato. Guarda, Dio, all'ultimo Cristo! A Dremidocas! È l'ora del Cui, Ducro. Divento la statuina che tutti vogliono. Voglio, voglio un po' di buchi di culo sulla mia faccia! Tampolini sborralini! Madonna, come si sborralox! Voglio fare il sesso con il Massello. A Dremidocas! Oh, perché mi toccano? Oh, i Ducro, i Ducro! Non mi dovete toccare! Di no, a pedali! Di merda! Dai, poi non mi qualifico per colpa di sti succhia palle! Oh, bro! Questi succhia palle! Bro, non mi servono gli insegnamenti del Geroro. Gli è spaccato a destra, Geroro! Geroro! Da sborro! Soldato extraterrestre! Che mi succhia le palle in velocità! Geroro ta sborro! Ragazzi, dai che la vinciamo! Ma no, da malanà! Da, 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 da! Ce la succo me? Ce la succo me, guarda il pezzo di merda! Ah sì, è impossibile morire in questo livello! Ah, chi è che mi spinge? Ben a... Oi, vostra madre succhia i cazzi! No, poi... Eccola lì, se la prendo con me! Oi, di dos, ro... Fatti musichetta! Pa, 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 pa! Pa, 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 pa! Benissimo, perfetto! Amico di tante sborra! Ma che è che fa? Oi, di dos, ro... Ma che è che fa? Oi, di dos, ro... No, oi di dos, ro... Deci proprio lui! Il... Oi, di dos, ro... Un film di Johnny Crick! No, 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 di merda Eh, io non mi qualifico, signore, mi dispiace Dai, veloce, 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 veloce È il momento che ti detona, adesso Sì, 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 sì Il prossimo che mi chiede se parla in corsivo Tutta la sua famiglia prende le pat... Che tocca fare qui? Sopravvivere? Sì, occhio ai bulloni, occhio ai pad, occhio alle fiche Allora, basta trattenermi, basta Regà, dai Ma lasciami, merda, mua! No, vabbè, ragazzi, impossibile Ma piuttosto vado qua, ma no, ma ho mai rotto il cazzo Eccoci qua Rosso di sera fa zone sparato Olè, la stellina Rosso di sera Madonna che culo Madonna che culo, ragazzi, che culo che ho avuto Eh, ma tanto... Oh, ma sai, questi sono quelli che ti voglio mettere in culo I pugni? I cazzottoni Il pugno di sborra, Lox Se avessi la possibilità di muovermi Se avessi la possibilità di muovermi Olè Cos'è pazzo, Mazzos? To' pazzo! Eh, cosa devo fare? Non c'è, non c'è il... Sta una qualità... Sì, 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 sì... Nooo... Marzò! Allora, se vince quello con la torta in testa mi incazzo Il Mazzos è questo... Non è questo... No, regà, dai, por... Mi sono incastrato! No, il rimane di merda! Eh, vabbè... Eh, su cacazzi, però... Che sfiga... Complimenti, Mazzos! Dici che l'hai vinta, Mazzos! Ho vinto, ho vinto! Questo è il mio smooth, mi chiamo Nacho Sky! Nacho Sky! La tricola! Eh, vabbè! Oh, Dremoy da Drauga, Dremoy!